posto, tutti attenti. Cerimonia dell'alza bandiera. Allora apprezziamo i tempi al massimo per tutte le condizioni impietose del tempo, passerei la parola un attimo al sindaco. Ma solo brevemente, perché non voglio farvi prendere acqua, solo per fare dei ringraziamenti sentitissimi, calorosissimi a tutti voi presenti, a tutti i cittadini, alle forze dell'ordine, a chi ha voluto insieme a noi, e siamo molto grati a tutti loro, organizzare e assumersi l'onere di organizzare, di rendere così solenne questa giornata attraverso questa cerimonia. Carabinieri a cavallo, ringrazio i comandanti Capitano Martinelli e Tenente Colonnello Piscitelli, ringrazio i vigili del paese di Monte Rotondo, l'Arma Aeronautica, i carabinieri in congedo, insieme a tutti loro, storica per il Risorgimento italiano, dire insieme viva l'Italia, noi all'Italia le vogliamo bene, grazie, buona giornata, viva l'Italia! Prima di sciogliere questa riunione, vi ricordo l'appuntamento di oggi pomeriggio in sala consigliare alle 16, grazie! Fratelli d'Italia, l'Italia sedesta, dell'elmo di Scipio s'è cinta la testa. Dov'è la vittoria? Le porga la chioma, che schiava di Roma, Iddio la creò. Stringiamoci a corte, siam pronti alla morte, Italia chiamò. Noi siamo da secoli calpesti e derisi, perché non siam popolo, perché siam divisi. Raccolgaci un'unica bandiera, una speme, difonderci insieme già l'ora sonò. Stringiamoci a corte, siam pronti alla morte, Italia chiamò. Italia, Italia, e il popolo dei morti sorse cantando a chiedere la guerra, e un re alla morte nel pallor del viso sacro e nel cuore trasse la spada. O anno dei portenti, o primavera della patria, o giorni, ultimi giorni del fiorente maggio, o trionfante suon della prima italica vittoria che mi percosse il cuor fanciullo. Ond'io, vate d'Italia la stagion più bella, in grigie chiome oggi ti canto, o re dei miei verd'anni, re per tant'anni bestemmiato e pianto, che via passasti con la spada in pugno ed il cilicio al cristian petto, Italo Amleto. Sotto il ferro e il fuoco del Piemonte, sotto di Cuneo il nerbo e l'impeto d'Aosta sparve il nemico, languido il tuon dell'ultimo cannone, dietro la fuga austriaca moria. Il re a cavallo
discendeva contra il sol cadente. Agli accorrenti cavalieri in mezzo, di fumo e polve di vittorie allegri, trasse ed un foglio dispiegato disse: resa Peschiera. Oh, qual dai petti, memori degli avi, alte ondeggiando le sabaude insegne, sorse fremente un solo grido: viva il re d'Italia! Arse di gloria, rossa nel tramonto, l'ampia distesa del Lombardo piano, palpitò il lago di Virgilio come velo di sposa che s'apre al bacio del promesso amore. Pallido, dritto sull'arcione, immoto, gli occhi fissava il re. Vedeva l'ombra del Trocadero e lo aspettava la Brumal Novara. E a tristi errori meta ultima o porto. O sola e cheta in mezzo dei castagni, villa del Douro, che in faccia il grande Atlantico sonante, ai lati ha il fiume fresco di Camelie e albergò nella indifferente calma tanto dolore, sfaceasi, e nel crepuscolo dei sensi tra le due vite al re davanti corse una miranda vision. Di Nizza il marinaro biondo che dal gianicolo spronava contro l'oltraggio gallico. D'intorno splendeagli fiamma di piropo al sole l'italo sangue. Sugli occhi spenti scese al re una stilla. Lenta errò l'ombra d'un sorriso. Allora venne dall'alto un vol di spirti e cinse del re la morte. Innanzi a tutti, o nobile Piemonte, quei che a Sfacteria dorme e in Alessandria di Alaure primo il tricolor, Santorre di Santa Rosa, e tutti insieme a Dio scortaron l'alma di Carlo Alberto. Eccoti il re, signore, che ne disperse, il re che ne percosse. Ora, o signore, anch'egli è morto, come noi morimmo, Dio, per l'Italia. Rendine la patria. Ai morti, ai vivi, pel fumante sangue da tutti i campi, per il dolore che le regge agguaglia le capanne, per la gloria, Dio, che fu negli anni, per il martirio, Dio, che è nell'ora, a quella polvere eroica fremente, a questa luce angelica esultante, rendi la patria, Dio. Rendi l'Italia agli italiani.